Secondo me c'è qualcuno che la push Hanno trovato una bomba, va difesa Insomma, has left, has left, has left Hanno fatto il bug, hanno fatto il bug Quelle per Sari Chat Sì, è una merda, Simo Hanno fatto crashare tutta la lobby Sì, va andata Fanno sto bug del cavolo con la chat Mamma mia Prendete il c***o Dovete prendere Scrive in chat mamma c***o E faccio cacciare tutti Sì, vieni, vieni, vieni